Solo parliamo ancora un attimo di America Latina. Francesco Cordio, attore, regista teatrale e anche autore di un bellissimo film documentario su questa regione del mondo e su di una musica, quella degli Intillimani, che l'ha, come dire, incarnata. Ma questo è solo un modo di introdurvi a un libro del tutto particolare perché è il libro dedicato da un figlio a un padre geniale, artista scomparso, L'occhio di Cordio, edizione infinito. Dunque, Nino Cordio nasce a Santa Ninfa, in provincia di Trapani, ma è vissuto tra Roma e Todi fino alla sua morte nel 2000. La sua arte, come scrive Andrea Camilleri in uno dei capitoli che raccolgono le testimonianze di chi ha amato e conosciuto questo artista, ecco, scrive Camilleri, sotto l'apparenza della grazia, la sua arte nascondeva la stessa forza sismica che ha fatto fiorire il mondo. Ora, non voglio, non posso descrivervi le sue opere, posso però consigliarvi, se siete in vacanza in Sicilia, di andare a visitare a Santa Ninfa il museo a lui dedicato e che raccoglie la sua opera grafica. Parliamo del libro che si apre con una lettera del 1997 del padre al figlio ritrovata per caso da Francesco tra le pagine, appunto, di un volume. Caro Francesco, scrive l'artista, Ho visto la cometa, apparsa come un miracolo in questi giorni, e ho provato una grande emozione. La visione improvvisa di un nido, il sacrificio mortale di una volpe, il volo vibrante di un fagiano, sono temi e soggetti a me cari. L'opera d'arte più preziosa è la natura, e come la cometa è la nostra vita, ci appartiene. Ecco, la lettera di risposta del figlio al padre arriva soltanto nel 2010 e accompagna questo libro, che raccoglie le testimonianze di tutto un mondo di artisti che spazia da Guttuso a Carlo Levi, da Francesca San Vitale a Enzo Siciliano, ma arriva anche a Daniele Silvestri, che lo conobbe e ci dice A voi fortunati che state per immergervi per la prima volta in questo mondo ancestrale, dico solo questo, chiudete ogni tanto gli occhi e quando li riaprite spalancate insieme naso, cuore e orecchie e respirate.